ehi zuma tanteo filippo è davanti e allora io vai vai grazie a tutti andate ehi zuma Se puoi, eh, quanto puoi? Mi devo fermare io Ho la luce a... Vai, fa, fa, vai Mi devo fermare Vai, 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 tranquillo Vai, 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 vai Vai, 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 vai Vai, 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 vai Vai, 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 vai si si diritto diritto oh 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 mi si è abbassata la torcia hai visto? eh no non capivo cosa era successo si è abbassata la torcia